Auguri a tutti, qua anche oggi la PAM e l'Atletica Mazzara hanno dato una risposta facendosi il primo bagno dell'anno. I complimenti vanno dalla città di Mazzara e Valla a tutti gli atleti che anche il primo dell'anno si sono buttati con una temperatura bassissima. Questo è l'auspicio che quest'anno si possano organizzare bellissime manifestazioni come il Duatron che sarà fatto il 19 marzo e il Triatron che è stato riconfermato. Quindi auguri a tutti e in bocca al lupo. Ci troviamo qui nel lungomale di Mazzara del Vallo ad assistere a un bagno, un bagno che è il primo dell'anno visto che oggi è l'1 gennaio 2017. Io ne approfitto di questo momento per augurare a tutta la cittadinanza di Mazzara e Vallo, a tutti gli sportivi, un buon anno e un felicissimo anno nuovo che porta ricchezza, salute e sorrisi alle nostre famiglie. Un buon 2017 da parte del Triatron Mazzara. Ne approfitto per ricordare che il 19 marzo a Mazzara ci sarà il primo Duatron che si svolgerà nel centro storico che consiste in 5 km di corsa, 20 km di bicicletta e 2,5 km di corsa. E il 3 settembre l'appuntamento con la gara di Renche nazionale che è il Triatron Olimpico di Mazzara del Vallo che è la terza edizione che l'anno scorso è stato un successo e quest'anno speriamo vada ancora meglio degli anni passati. Quindi vi aspettiamo tutti. Buon anno ancora. Un augurio a tutti di buon anno. Oggi è una giornata bellissima. Grazie a tutti, grazie alla PAM. Buon anno a tutti. Oggi è stata una giornata spettacolare sia come tempo climatico che anche come organizzazione. Dobbiamo ringraziare i cugini della PAM che ci hanno invitato e tra l'altro noi, anzi vi do l'appuntamento giorno 6 per l'Efevania, anche noi che organizziamo un evento del genere, l'evento numero 3. E' stata una giornata bellissima. Benvenuto allo sport, tanti auguro a tutti e speriamo di avere davanti un sereno anno nuovo pieno di salute e prosperità e quantomeno un po' di tranquillità per tutti. Grazie a tutti. Appuntamento? Ripeto, giorno 6 per l'Efevania, alle 10 una corsetta e poi il bagno qua in questo punto. Buon anno a tutti. Se torniamo tutto l'anno, anche il bagno a Capodanno! B.U.A. B.U.A. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.